Giubini, lasciatemi i liberi loro. Taglia un po'. Taglia un po'. Ho fatto un po'. Adesso che ci sono parti. Ti chiami, che ritrovare. Grazie. Are you happy? I'm happy. Dritto, dritto, dritto. Qual è l'altra? Ah, questa qui. La Hyundai, questa qui. Questa è una estitule? Allora, allora. Grazie a tutti. vieni fai una foto vai qui sono nuovo qui sono nuovo grazie è centrale è esterno